Nuovo video di uno, quest'oggi giochiamo con una regola totalmente inventata da noi e molto particolare Per la quale non possiamo utilizzare i più due e i più quattro A meno che tutti e quattro noi non ne abbiamo almeno uno Ovviamente non c'è bisogno che diciamo quanti ne abbiamo Però dobbiamo dire di averne almeno uno Altrimenti gli altri non possono utilizzarli Ah ci sono anche queste regole, perfetto Sì, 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 sì Uuuuh, no, le odio, non le sopporto Mi sono ripreso ciò che è mio Mmm, no! Ragazzi Oh, dovevo essere un inizio un po' più rilassante Che è sta roba Devo dire una cosa, ma voi avete per caso dei più due, dei più quattro Io sì ce li ho Io no Io ce li ho Anche perché ce li dobbiamo chiamare, altrimenti come facciamo a capire chi ce l'ha e chi no? E sì, devi soltanto sapere se ce l'hanno tutti, Fer, hai capito? E qui ce li devo comunque chiamare Ok Scusa, scusa Marco, scusa, non volevo Mi arrabbio Fer, per favore Stef, sei quello con me lo carte È colpa di Marci Non è colpa di Marci Sì, mi hanno rubato le mie carte Ci entra nulla Facciamo, facciamo che siamo tutti amici e giriamo No, dai Dai, quelle di Fer sono più brutte Accidenti, io adesso ho un più due Penso che fosse quello di Marci Cambiamo anche giro, vai No Le mie sono bellissime, raga Non buttare nulla a Fer No, bene Cambiare con le mie Con le mie Oh grazie, sono terribili le mie Mamma mia, in effetti Io non ho parole Ma che dovevo fare? Avevo solo il set L'ho pescato Non è che l'ho scelto Allora, io ho un dubbio Avete un più due? Abbiamo fatto il massimo alla fine Con un più due e un più quattro Eh, devi aspettare Non puoi, diciamo Devi aspettare Davvero? Eh, già Dai, ma come si fa? È brutto, è brutto Scusate ragazzi, io non avevo altro Ok Dio, la mia situazione ragazza No, ragazzi Ragazzi, avete per caso un più due? No Io ho due carte, quindi le probabilità sono anche estremamente basse Fer è quella più vicina a vincere comunque al momento Eh, non lo so Stefano, davvero schifo queste carte Pescate tutti Pescate tutti, grazie Fer dovrei avvisare quando avrei il più due comunque, mi raccomando Ok, ma siamo tutti a due carte Ok No, io ne ho, io ne ho Vabbè, comunque nei pochi, eh Siamo tutti messi bene Devo continuare a pescare Anch'io Marco No Eh, vabbè, pure Però non ho più due, neanche più quattro, mi dispiace Sai che Fere vince, vieni nei secondi Sai che Fere ha vinto, ragazzi Vediamo Vediamo Non doveva essere questo lo scopo della partita, però, eh Di solito durano 40 minuti No, perché comunque questa regola qua blocca molto il pescare Ma se peschiamo, poi peschiamo tanto Quello è vero E questa è la situazione, capisci? Quindi un round Per pescare abbandona Molto scialla Anche a me viene la prima abbandona Eh, perché sembra continua, capito? Non abbandono Ragazzi, complimenti a Fere Cioè, complimenti Grazie, non vinco mai Bravo, bravo Oh, bella carta comunque Bell'inizio Grazie, grazie gioco A posto, devo già pescare Sai perché? Ma come, con tutte quelle carte? Allora, io pongo una domanda Quanti di voi hanno il più quattro? Io Io ho un più due Fere? Io no, non ho niente Fere non ha nulla Non ha mai nulla Ma ragazzi Ma non l'avete fatto di vedere Steph? Ok Sì, non ho mai giocato Esatto Steph, adesso puoi giocare Fere, che vuoi? Vai al mare Oh, bravo Steph Grazie Complimenti, così Mi chiamiamo solo le due Va bene Vai al mare Vado, vado, vado Allora E mentre vai al mare Dammi anche le tue carte, va? Non ti conviene Giusto per farti arrabbiare Non ti conviene Io il più quattro adesso Eh, ma tanto non puoi usarlo Fere Io ho capito che chi ha il più quattro E il più due Probabilmente perde Beh, sì Perché non può usare le carte Allora E se l'ultima che ti rimane? Eh, devi aspettare Eh, ma sei costretto Sei costretto però No, non hai giocata costretta qua Non so Abbiamo pensato ad ogni dettaglio, cara Non lo so No, no, no Io lo giocherò ugualmente Allora È furbo Ok Perché mi hai cambiato colore ancora? Secondo me Comunque Le carte Le mie Le mie Le mie Non sono male Grazie Perfetto Ok Sono liberato di quelle carte Ok Ok Allora Steph, io non vorrei dirtelo Ma vorrei far giocare te Quindi Vada pure Sei un bravo ragazzo tu Sì, sì, sì Sei proprio un bravo ragazzo Vero e pesca Non ce li ha Attenzione Adesso avrei dovuto mettere il più quattro Comunque non riusciamo a sincare il più quattro e il più due È una roba incredibile È impossibile È incredibile A quando sei pieno o a quando non ne hai? Nulla Allora, ok Ottimo, ottimo lotto Io sto rischiando veramente tantissimo Felice che ti piace Sta per vincere Marche? No, non vinco Stai tranquillo Ti ho detto No, me l'ha fatto in automatico ragazzi Non ho cliccato niente Non è bello L'ha premuto No, Steph Guarda, c'è anche il gameplay Non l'ho premuto Sì, ribatti No, non può No, non può ribattere No Non l'ha detto uno L'ha detto uno Non l'ha detto premuto, giuro Ragazzi, mi ha pescato e me l'ha messo in automatico Io non ho cliccato Sicuramente dovremmo dare un penitenzo a Ferre Siete d'accordo? Ragazzi, non l'ho cliccato Tutti d'accordo? Dai, Steph Ferre, giragliela Giragliela Vai, bravissima Basta Non rispetto più le regole Perché mi state accusando di cose che non esistono Io ve l'avevo detto che quando pesca Gioca in automatico È ovvio No, no, ragione è te Sì, io sono veramente molto arrabbiato Perché un conto è praticamente la giocata costretta Un conto è quando peschi, Steph Sono due cose differenti Questo ha uno Io sono arrabbiato No, perché lo fai rigiocare? Se tu ti impegni a far vincere uno Non ti riesci Ma dai Non è giusto Ma come faceva avere l'uno? C'è il blu Ma che ne so E che ne so Io ho fatto tutto tu Hai fatto Sono in netta protesta contro i miei amici Sì, beh, è successa roba brutta qua Ma mi hai dato più otto che non era da dare Mi ricordo Eh, però ti hai ricomportato male Io ho solo più dato Eh, no, tu hai continuato Ragazzi, ho dei più due Fatemi sapere Anche io Più due anche io? Zero Mark è l'unico che non ne ha No, l'unico Le regole Tempo limite Tempo limite No, ragazzi Però non sprechiamo I cambi colore Dai No, ragazzi No, no, no Tra tutti il verde Dovevi mettere Sì, davvero incredibile Assolutamente sì Io avevo una carta Bravo Cambialelo così Di cattiveria Io sono arrabbiato Vi ricordo Non voglio parlare più con voi Siamo al quinto turno, giusto? Posso usare No, ne manca ancora uno Siamo al terzo Cosa dite? Io sono Non ridere neanche tu Perché so che sto ridendo in webcam No, non è vero Allora Io mi gioco la partita e basta Comunque io vorrei dire una cosa Dici Questo è un vero gioco per famiglia Questo è il quinto turno? Ma io sono arrabbiato per finta Eh, raga, il quinto Sì o no, sì o no No, no, no È il pro È questo Questo che arriva Adesso Puoi fare il più due Quando vuoi No, ragazzi E non ho niente Ok Mi distanza Ah, questo lo posso fare Lo faccio? Steph, no, Fere Piazza sto più Vai, bello Prolunga Prolunga anch'io No, non posso Ok Allora, va bene No, Fere, non potevi più Sì che potevo Non potevi più Perché no? Scusatemi un attimo Perché no? Io l'ho capito Perché no? No No No, a me no Ok Sì Sì, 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 sì Perché no? Perché non potevo? Anarchia Non mi ho capito, raga Mi dispiace Anzi, non mi dispiace Anarchia Guardate le carte di Steph Steph sta facendo il gameplay di The Mark di prima Fere, tu che lo vedi Prenditi le mie carte No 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 Erano le mie, sorri No, sto male, raga E allora io mi riprendo le tue, Fere No, prendo quelle di Steph Dai giù, falle dentro Non ci credo Mi sono stato male, raga Ma quindi quelle di Mark Vabbè, due e due siamo Steph Quindi va bene Davide Ma quindi mi riprendo le mie Oh mio Dio Hai sbagliato, Fere Sono le mie, non ho sbagliato No Quelle sono quelle di Marci No, queste sono le mie No Le avevo rubate a Mark Avevo queste io Eh, va bene Vai a pescare, Fere Vabbè, sempre sono buone carte Chi se ne frega Ragazzi, teniamo questo giro Fidatevi di me Teniamo questo giro Fere azzurro, però, eh Guarda che Non è Marci che ha azzurro Vabbè, così va Sì, due azzurro, mi sa No, io vinto Hai fatto vincere a Fere Io non ho azzurro, raga No, Marci sta trollando Non ti preoccupare Continua così Cambia anche colore adesso Eh, non posso E anche io Non ho due Fai qualcosa Più due Raga, io ho il più due Ho il più due verde Ah, no Non ha funzionato come trollata Sapevamo tutti Maledetti Vorrei dire che è stata abbastanza triste Da parte tua, Marci No, ero giocato bene Ha vinto e perso in contemporanea Comunque è stata la partita più scorretta No, no, siete scorretissimi Potevamo utilizzare una botta di più due Dopo cinque round Non che la regola andava via Eh, no Vabbè, io ho capito che poi si potevano usare via No, contro Mark era giusto Chi ha un più due? Avete il più due? No Ma perché Marco non ce l'ha mai? Allora Perché sono un bravo ragazzo Ammetto che in questo momento non ce l'ho Quindi siamo in due a non averlo Comunque facciamo che l'ora in poi Quando ce l'hanno in tre Ci si scatena Oh, è quello che dicevo io Dai, è bello È una bella regola Vale anche per il più quattro Io non ho più un più due Ok Perché me l'ha rubato Mark Ok Vabbè, ce l'abbiamo in due Mi dispiace Quindi qual è la nuova regola? Scusatemi 3 su 4 3 su 4 Sì, mi piace, va bene Allora Rosso va bene, sì? No Sì, è perfetto Perfetto, perfetto È il colore della vittoria per me E anche di star fermo per Mark Veramente cattivi Allora Star for the Mark Bello Allora, facciamo così? Mi sta piacendo Bello Bello Wow Grazie, Fere Prego Ma guarda là Bello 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 Quanti più due abbiamo? Scusatemi Io ce l'ho Poi voi? Io sì No Io no Fere? No, no, no Quindi siamo 2 su 4 Non puoi usarli È un'arma non disponibile Io sono un arrabbiato E nel calmati allora Giallo, giallo, giallo Giallo, bravo, bravo Grazie In silenzio Grazie mille Che persona brutta però Non è vero Io sono un bravo ragazzo Intanto guarda cosa hai Tra le mani Non hai il potere di giocare Capisci? Ok Ma ho il potere di Eh Di regalare la vittoria a qualcun altro Cambiate il rosso Imbazzille Sei un cretino Io ho fatto la vittoria più bella di tutte ragazzi Grazie a tutti, grazie Ma dai Mark Morire tutti e due Chiuderlo in una gabbia Grazie a tutti Bene gli ho dato due a zero Gli ho detto non giocarli Aspetta Aspetta Questa regola dello zero Nell'uno normale non esiste Quindi mi dimentico che c'è Quello è vero Ma vai Non esiste nell'uno normale Puoi aggiungerlo però Tecnicamente non c'è Ragazzi avete più due o più quattro? No Non c'ho nulla Nessuno ce l'ha È una partita pacifica oggi No esatto Io non ho niente C'è stata quella scorretta dove ci sono sfogatti E poi il nulla Ovviamente contro il povero di Mark Guarda dopo quello che hai fatto Te lo meritesti il doppio Però facciamo Ma non è retrattiva la cosa Capisci? No no adesso Giochiamo a ping pong Sì è bello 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 Mi piace Raga avete rotto le scatole Non ho giocato da quando è iniziata la partita E che cavolo Grazie Steph Belle queste Ma facciamo giocare Fere? No Dai ragazzi Facciamo giocare Dai povera Vai Fere gioca ancora Grazie Che gentili Facciamo vincere Mark così No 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 Fere Perché facciamo vincere De Mark? Perché rigira il turno Siamo al quinto turno Non siamo al quinto turno Non c'è più la legge del quinto turno Eppure non c'è più la legge del quinto turno Tanti era tre su quattro Tre su quattro Sì perché lui vuole fare le cose brutte Capito? Sì sì Tra yarda pure su Fere scendi bene Scelgo quello che mi serve Steph Non rompere Non scelgo per te Chiamo l'uno E chiamo anche il giallo Ragazzi bisogna mettere più Perché così sennò vince Marco Sono d'accordo No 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 Però io non lo hai più Ma tanto lo tiri a me E io non posso replicarlo Marci non ha senso Vai Tira Ragazzi Ragazzi non ho niente Mi dispiace Non so che fare E vince lui Io non ne va Ciao Addio Ho finito il video Ciao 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 Ci vediamo Ciao Ciao Ciao